Ernesto, che hai unito l'Italia? Ma Ernesto, che stai sulle monete? Ernesto, hai unito l'Italia? Che stai sulle monete? Che c'è un altro stato in ogni piazza? Ernesto, stai sulle monete? Eh? No? Ernesto, hai unito l'Italia? Ernesto, si è messa una maglietta di lana? Eh? Ernesto? E poi mica te la fanno la statua? Fai che te l'hai rubato L'hai rubato? L'hai rubato? Ehm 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 Ehm